Allora, il coro, il coro dei cantori di San Nicola, quello mettetelo lì che canto anch'io coi bambini. Allora, cosa ci fate ascoltare? Ci vuole un fiore. Ci vuole un fiore, ma ci vogliono tanti tanti alberi, eh? Dopo parliamo anche di quello, va bene? Allora, ci vuole un fiore. Cose d'ogni giorno raccontano segreti a chi le sa guardare ed ascoltare. Per fare un tavolo ci vuole il legno, per fare il legno ci vuole l'albero, per fare l'albero ci vuole il zeme, per fare il zeme. Ci vuole un frutto, per fare il frutto ci vuole un fiore, per fare il legno ci vuole l'albero, per fare il zeme. Per fare il zeme ci vuole il frutto, per fare il frutto ci vuole un fiore, ci vuole un fiore, ci vuole un fiore, per fare il tavolo ci vuole un fiore. Per fare il zeme ci vuole un fiore, ci vuole un fiore, ci vuole un fiore, ci vuole un fiore. Per fare il zeme ci vuole un fiore, ci vuole un raro, ci vuole un raro, ci vuole l'albero, ci vuole l'albero, ci vuole l'albero ci vuole il basso, per fare il basso. Per fare il zeme ci vuole un raro, ci vuole un raro, ci vuole un fiore, per fare il zeme ci vuole un fiore. Per fare il zeme ci vuole un raro, ci vuole un raro, ci vuole un raro, ci vuole un raro, ci vuole un zeme. Alè, un bel inchino a destra, dai ragazzi, un bel inchino a sinistra come la torre, attenzione, e un bel inchino in avanti, bravi, bravi, che belli sti bambini, bravi, un altro inchino, dai, no, ve lo dico io quando dovete alzarvi, giù, così, almeno cinque minuti di applauso, così, così, giù la testa te, giù la testa, giù la testa, eccoci qua, perfetto, perfetto, rimanete qua che devo leggere una cosa importante, a proposito degli alberi, tieni la bacchettina, tieni la bacchettina, tieni, tieni il microfono, un attimo, allora, ascoltate bene i bambini, anche quelli che sono a casa, a proposito di amore e di rispetto per la natura, dobbiamo aggiungere una cosa molto importante, il nostro sponsor Scavolini ha voluto lanciare, a questo proposito, una grande campagna nazionale, ricordate questa frase, l'amore è un albero verde, l'amore è un albero verde, un'iniziativa legata al gioco a premi per Sanremo, che presto, che presto inizieremo a cui tutti potrete partecipare, inviando la cartolina che trovate su tutti i punti venditi da Scavolini, ogni cartolina vale un albero, più cartoline invierete, più alberi verranno piantati, per imboschire le zone italiane, maggiormente danneggiate, ricordiamoci, l'amore è un albero verde, aiuto, giù, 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 l'amore è un albero verde, l'amore è un albero verde, l'amore è un albero verde, cos'è l'amore? Un albero verde, aiuto, vai, dai schilacci, dai schilacci, dai, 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 ale, ale, via, ale, oee, l'amore è un albero verde, un momento anche di divertimento, bravi bambini, bravi, basta così, basta così, basta così, andiamo da Simona, Simona, anzi a scegliere la canzone, siamo a Pisa e cosa potevamo scegliere? La se cosa c'è la canzone? anche. Eeeh prima la canzone, cos'è la canzone che spende, che poteva sempre sta giù? calma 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 io vado da un pisano e gli chiedo che cosa ho detto io di tanto anno questo è americano aspetta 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 scusi scusami scusi vado dalla pisana ma signora ho detto evviva la torre di pisa che pende che pende ma sempre sta giù mai non cadrà ma insomma ragazzi ma voi siete veramente ma se è scritto così ma come che mai non va giù che ma sempre sta su la figura poi ce la faccio io maestro birriaco per favore dov'è il maestro birriaco venga un po qua il nostro maestro vieni qui fammi vedere la partitura originale viva la torre di pisa tempo di waltzer refreni dimmi le parole viva la torre di pisa che pende che pende ma sempre sta su dammi la penna che ora cambiamo dai com'è che pende che pende che mai non va giù allora che mai non va è livornese allora abbiamo d'accordo allora qui va bene riprendiamo allora se tu verrai con me maria luisa la guarderà la guarderà e la esclamerà la guarderà e la esclamerà ma quant'è che pende che pende che pende che mai non va giù scusatemi vogliamo finire o finiamo domani cosa c'è questa bambina cosa vuole bambina ho sbagliato che mai non cadrà amore sentiti qui ma ma avete detto che mai non va giù invece che mai non cadrà va bene te l'avrà detto la tua mamma ok va bene ok la tua mamma cos'è dov'è la tua mamma no non c'è qua è all'ospedale ah ridi all'ospedale perché mi da una sorellina auguri a te la tua mamma e la tua sorellina che mai non cadrà per te verrai con te maria luisa che fatica ragazzi tu verrai e poi esclamerai mamma mia che effetto mi fa e viva la torre difesa che pende che pende che mai non va giù e viva la torre difesa che pende che pende che mai non va giù mi siete abbassati anche voi grazie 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 no basta basta se mi monto la testa basta basta allora volevo sapere si sono abbassati i cameraman finale allora perché li voglio vedere abbassati e viva la torre difesa che pende che pende che mai non va giù giù vai giù vai giù vai giù giù anche tu giù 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 eccoli lì eccoli lì ti licenziano ha detto ti licenziano ma dai vatti in gola tu te dai facciamo le cose per divertirci dai pubblicità dai la sigletta grazie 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 grazie